Gianni Nazzaro! La Papuasia, mi ricordi tu? La Papuasia. Perché? Papuasia Nuova Guinea. Cioè? Non te l'ho mai detto sto fatto? No, dai, vai. Vuoi vedere che Gianni lo sa Io e adesso- tu no? Io tutte le volte che ti vedo mi ricordo la Papuasia Nuova Guinea. Perché? Perché feci tempo fa una crociera straordinaria dove la nave bellissima come te si chiamava Daphne. E allora tutte le volte io vedo te, vedo la Papuasia e la vedi? Nuova E però mi piace questa associazione. Oddio, essere paragonata a una nave da No, crociera ma non è la che proprio... bellezza- No, parliamo. la bellezza dello scafo, La una nave da crociera. no, perché su una nave da crociera c'è tanta roba. Ma affascino, No? affascino, affascino. Io le barche le amo il mare, quindi... Vabbè. Gianni, io non so come ringraziarti, cioè averti qui è veramente un grande onore. Io me. quello che dico poi, insomma, spero, lo dico con convinzione, lo penso. Voi E si vede dagli occhi. meno male, perché io veramente sono rimasta estasiata. E il bello sai qual è? Che stavo sentendo questa tua canzone, che il turco ha detto, che cosa canta Nazzaro? Dico, guarda, non so, decidete voi. E il turco gli piaceva tanto questa canzone qua. Ha detto, ma tu l'hai mai sentita? E io ho detto, no, non l'ho mai sentita. Ho ascoltato questa canzone, mentre la stavo ascoltando, e poi l'ho ascoltata e riascoltata, l'ha sentita anche mia figlia, che ha 16 anni. Ah, ma questo canta proprio bene! Quindi sei diventato anche un po' famoso tra i sedicenni, quindi potrebbe spargersi la voce alle nuove generazioni, perché è vero che tu hai una voce che supera qualunque tipo di età, proprio per come canti e come interpreti, e questa canzone la dedichiamo alla nave da crociera. Ok, perfetto. No, prima canti tu. Ah, prima canto io. Vabbè. Vero? Vero che prima canta lui? Va bene? Sì, mi stanno dicendo di sì. Allora, quindi prima... Sì, Sì, ogni tanto... Sì. Io ho bisogno di suggerimenti. già. Hai sentito? Ti ha salutato il turco. Sì. E ti ho salutato Hai anch'io prima, Gianni. Questa la dedichiamo, visto che siamo nell'ambito delle dediche, a una grande signora. Grazie. Gianni Nazzaro! Profuma come un petalo di rosa, cammina con il cuore in bancarotta e va per la sua strada la signora, quella che ha perso amore, quella che è sola, più fredda di una statua di granito e dura come notte nel deserto. Si dice che nessuno sia riuscito a risvegliare in lei il sentimento. Signora, lo sai che alla passione non si mente, che importa poi quel che dirà la gente, se adesso siamo amanti per un'ora. Signora, vorrei che questo istante d'infinito non si fermasse mai, perché ho capito che qui davanti a te c'è chi ti adora. Signora, oh, signora, adesso siamo amanti per un'ora. Signora, signora, c'è qui davanti a te chi più ti adora. Per troppo tempo sei rimasta sola
con qualche tuo ricordo per amico. Adesso sai che il pianto non consola, per questo siamo qui e te lo dico. Signora, lo sai che alla passione non si mente, e importa poi quel che dirà la gente, se adesso siamo amanti per un'ora. Signora, vorrei che questo istante d'infinito non si fermasse mai, perché ho capito che qui davanti a te c'è chi ti adora. Signora, signora, adesso siamo amanti per un'ora. Signora, oh signora, c'è qui davanti a te chi più ti adora. Signora. Bella, bella, proprio bella. Grazie. Beh, in ogni Daphne and Friends alla fine io costringo, no, non li costringo io, li costringe il turco, diciamo, no? Nel senso, il turco, quindi vi fate costringere dal turco, il comandante chiama e dice, vabbè, però con Daphne che canti? Io ho sentito questa canzone stupenda, proprio splendida, l'ho sentita a 1000 voci e ho detto, io vorrei cantare quella. Bene. E Gianni ha detto, vediamo come ti viene. Poi, dopo che ha sentito come mi veniva la canzone, ha detto va bene, ha apprezzato, ha dato il suo benestare e quindi vi facciamo sentire questa canzone bellissima, romantica. Io faccio un'entrata scenica, cioè ti lascio qui che tu cominci, perché tu sei quello innamorato e io no. Va bene. Ok? Va bene. I grandi sentimenti. E navighiamo in mezzo all'universo, tra verità nascoste, cercando un po' d'amore. Sopra gli appunti disegniamo i fiori, distratti e ricalcati, mentre guardiamo fuori. Siamo aggrappati all'immaginazione. Il futuro si perde tra le cose passate e i grandi sentimenti tardano ad albeggiare. Sono così lontani dalla vita, dalla vita. Ancora indefinita. Io ti ho cercato pure questa sera, in una fiaba antica, sapessi che fatica. Ci siamo persi dopo la tempesta, forse perché l'amore a volte dice basta. Il nostro viaggio tocca l'illusione, passa il cuore sincero, si riparte da zero. E i grandi sentimenti tornano ad albeggiare, prendono per le mani questa vita, questa vita ancora indefinita.
grandi sentimenti partono all'improvviso quando ci abbandoniamo ad un sorriso, un sorriso, amore sul tuo viso. Un sorriso, amore sul tuo viso, amore sul tuo viso. Brava! Non posso piangere che mi cola il trucco, però ci stava tutto. Grazie, è stato veramente un bel momento e un grande, grandissimo onore. Ciao! Gianni Nazzaro!